Vai Patrizia, aspetta Patrizia, vai Patrizia, vai Ce la posso fare? Vedi il fiumino? Aspetta! Vedi? Stoppa! Come se si fa una assoluta spruzzata? Si, ma si sente? E ora che dici che tu hai spruzzato? Non è vero? Vai Patrizia! Canala! Patrizia Canala! Canala? Non ci posso credere! Canala! Canala Patrizia! Patrizia Canala Patrizia! Chi ha presugato Canala? Patrizia no! Non l'ha presugato con Patrizia, non Canala! Non l'ha presugato con Patrizia, non l'ha presugato con Patrizia Non l'ha presugato!